ricordatevi sempre quello che adesso vi direte guardandovi l'uno l'altro questo amore che oggi voi unite davanti a Dio e davanti a questo altare possa rinnovarsi ogni giorno con la stessa intensità aspettavo tanto questo amore e finalmente è arrivato con la grazia di Cristo prometto di esserti fedele sempre nella gioia e nel dolore nella salute di malattia e di amarti e onorarti tutti i giorni della mia vita la gioia del mio amore sarà la tua vita questa è la vostra forza grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti